Si è aperto con la Lectio Magistralis del direttore del Corriere della Sera Ferruccio De Bortoli il confronto sulla figura di Dino Buzzati. Legato allo scrittore tra i più grandi della letteratura italiana del Novecento dalle origini bellunesi, De Bortoli ha tracciato impeccabilmente la figura di Buzzati, firma di prestigio del giornalismo italiano. Un sasso è caduto in un bicchiere colmo d'acqua e l'acqua è traboccata sulla tovaglia, tutto qui. Solo che il bicchiere era alto un centinaio di metri e il sasso era grande come una montagna. E di sotto, sulla tovaglia, stavano migliaia di creature umane che non potevano difendersi. Il celebre attacco dell'articolo sulla tragedia del Vajont, scritto per il Corriere della Sera, è la sintesi del Buzzati giornalista. Descriveva un fatto con precisione, la fantasia gli serviva per far partecipare meglio il lettore e per metterlo al centro degli avvenimenti. Al Corriere Dino Buzzati arrivò nel 1928. Allora studente, dice De Bortoli, scrisse una lettera per essere assunto e, narrano i racconti dell'epoca, chi lo selezionò venne colpito dalla sua calligrafia ordinata e lo assunse essenzialmente per quella. In realtà le cose non andarono così, Buzzati venne respinto subito e allora suo cognato lo convinse a iscriversi al partito fascista. Dopo pochi giorni Buzzati entrò al Corriere in prova. Rispondeva a comandi ai superiori e non mostrò quella insofferenza e quella irrefrenabile voglia di emergere che è tipico di chi ha le prime armi. Buzzati interpretava al meglio un tratto inconfondibile, seppur non l'unico, del nostro essere sospesi tra pianura e montagna e del nostro sentirci intrappolati in un'eterna linea di confine. Esiste un understatement anglosassone ed esiste anche una sobrietà dolomitica. Buzzati fu l'uno e l'altra. Buzzati apparve eccentrico e snob per quel suo fare distaccato nei confronti della politica. Fu al contrario così attaccato alla sobrietà, alla schiettezza e alla naturalezza montanara che mai sconfinò nella superbia, che furono la sua fortuna.